Ciao, sono Chandler Burr qui a Fragranze 2013 e ho scelto un profumo che trovo incredibile. È Acqua Decima, è nuovo, è bellissimo e questo è di una collezione italiana, di una casa italiana, casa di nicchia che si chiama Eau d'Italie. Questo è un'opera di Jacques Cavalier, è bellissimo, è naturale, è l'aria. Soprattutto per me del mare, e tu hai tutto qua, è verde, è blu, è vivace, è chiaro, è pieno di luce. Per me Acqua Decima bellissimo, per uomo, per donna, non importa, bellissimo, ti trasforma. Questa è la collezione, una collezione stupenda per me, è fatto di un inglese, un giovane inglese che vive a Parigi e lui si chiama James Healy e lui ha fatto questa collezione che è bellissima, bellissima, è pieno di profumi, pieno di opere d'arte che sono veramente cristalline, ognuno. E per me questo è un esempio, questo si chiama La Mondière. E per me è un profumo di... questa è la primavera. E credo che ce ne sono tanti profumi che si dicono primavera, ma questo... e non voglio usare la parola freschezza perché è troppo usato. Questo è quando la piove viene per la prima volta e le piante cominciano a crescere e c'è una verdura, c'è un verde che si sente nell'aria. Per me La Mondière, bellissimo. Per il terzo profumo ho scelto un'opera d'arte olfattivo che per me è un miracolo. Come abbiamo fatto prima Acqua Decima, che è piuttosto l'area del mare, ma viene direttamente dal mondo naturale. Anche credo il secondo profumo, per me La Mondière è, come ho detto, primavera. Questo invece, questo è Eau d'Olière e si chiama edera, in inglese ivy. È una pianta con un odore molto forte e bellissima. È un odore che non è dolce per niente, che non è gentile neanche. È un po' aggressivo, un po' strano. E ti mette un po' fuori del normale, tanto è forte, tanto è verde, tanto è piccante e questo ti dà tutto. È un'opera che è perfetto esteticamente e tecnicamente, ti dà l'odore dell'edera, dell'umidità, della terra, del muro, la pietra, ma tutto, e tu senti questo e si è perso in questa pintura olfattiva di questa pianta e del suo mondo. Bellissimo. Eau d'Olière, diptyque.